I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the
un po' di costegni. Un po' di costegni e un da su. Perché volevamo la maglia alta. Io c'ero, io l'ho visto, io, un'umile pastorella, figlia di pastori. Io c'ero, io l'ho visto. Mai avrei potuto pensare che io, un'umile pastorella, potessi vederlo, potessi vedere la luce. Io c'ero. Io l'ho visto. La luce mi ha condotto a lui. La luce. Quella notte mi fermai in un prato con il gregge nei pressi del paesello. Ero molto stanca e noi pastori lo facciamo spesso. Bivacchiamo all'aperto. Il cielo è la nostra coperta. I prati sono il letto e le stelle le fiaccole. Quella notte ero particolarmente stanca. Avevo camminato a lungo durante il giorno e verso sera mi accorsi che uno degli agnelli si era disperso. E così dovetti camminare a lungo per poterlo ritrovare e riportarlo al gregge. Ma l'ho ritrovato. E così ero stanca, molto stanca, ma felice. Ero stanca, molto stanca. Mi addormentai quasi subito. Il cielo quella notte era colmo di stelle, quasi come non mai. Mi addormentai contando le sue stelle. Non ne contai molte, a dire il vero, e caddi addormentata. Sognai, almeno credo, perché forse un sogno non era. Non lo so, un angelo, era lì davanti a me e mi parlava, ma io non capivo quello che mi diceva. Poi, ad un certo punto, alzò la mano e mi indicò la luce. Abbandonai tutto. La luce. Solo una cosa contava per me: seguire la luce. Durante il viaggio incontrai altre persone, altri pastori che come me avevano visto la luce. Anche a loro era apparso un angelo e anche loro non sapevano se quell'angelo fosse reale oppure se fosse un sogno. E anche a loro fu indicato un cammino, il cammino per la luce. Quella luce. La luce. Io c'ero, l'ho visto. La luce ci ha condotto davanti a una capanna. Che senso aveva quella capanna? Chi c'era in quella capanna? Poi, improvvisamente, la luce si spense. Buio, tutto buio. Io c'ero. Io l'ho visto. Fu vano il viaggio. Non capivo. Aspetti con tutti gli altri davanti alla capanna ad attendere.
re dei re. Era lì, davanti a noi. Poi giunsero da lontano 3 cavalieri, 3 re forse. Vennero da molto lontano per rendergli omaggio. Portarono farina gialla, il nostro oro, un estratto di resina di mugo e dolce miele d'api. Poi ripartirono per chissà quale meta. Ora anch'io devo tornare al mio gregge. Ti saluto, santo bambino. Dona pace e serenità a tutti noi, a tutti loro, a tutto il mondo, in secula secolorum. Attività appunto della vigilia di Natale con il sindaco Michele Cereghini. Allora, sindaco Cereghini, un inverno particolare, però la Proloco di Pinzolo ha voluto mantenere quelli che sono gli impegni presi sia con i nostri gentili ospiti che sicuramente sono sempre ben accetti, ma anche con quelle che sono le tradizioni della cristianità e del nostro momento importante che è il Santo Natale. Sì, credo che in questo inverno particolarmente difficile, perché tutti pensavamo fosse un inverno diverso, no? Questo possiamo dirlo, Sandro. Oggi noi siamo qua, festeggiamo il Natale, lo festeggiamo qui in piazza, con tutto quello che ha costruito la Proloco, che ringrazio questa sera a nome della comunità di Pinzolo, per intrattenere non solo i nostri cittadini ma anche i graditi ospiti. Sempre qualcosa di diverso, sempre qualcosa di nuovo, sempre qualcosa di accattivante, ma direi stasera di emozionante, perché questa manifestazione, questa rappresentazione questa sera ci ha emozionato tantissimo. Ce la mettiamo tutta, Sandro, no? Perché per uscire da questo momento difficile bisogna anche da parte nostra provare a fare qualcosa di diverso. Noi ce la stiamo mettendo tutta, vogliamo dare un prodotto per le nostre località turistiche che dia un segnale di sicurezza, che dia un segnale così di festa, ma che dia anche così un segno di Natale. Questa sera l'abbiamo fatto, la Proloco ce l'ha messa tutta, la Proloco quest'anno ha fatto qualcosa di più rispetto al passato, io lo voglio ringraziare. Grazie a tutti questa sera per quello che avete fatto, la comunità di Pinzolo è pronta per accogliere anche questo momento di grande difficoltà, i numerosi ospiti che vorranno raggiungerci. È un segnale importante, un segnale che va unito anche così a quello che vogliamo trasmettere, che ha un senso di un segnale più che un senso di prudenza e di sicurezza, ma anche di responsabilità. Sarà un Natale anche quest'anno diverso dal solito rispetto a quello che viviamo noi a Pinzolo, però è il Natale della ripartenza, viviamolo a pieno, viviamolo con forza, perché veramente vogliamo che sia l'ultimo inverno sotto scacco del Covid, questo vogliamo dirlo, no? Quindi un inverno diverso, un Natale diverso, ma un Natale importante rispetto all'anno scorso. Quest'anno siamo qua e possiamo festeggiarlo, quindi grazie a voi, grazie alla comunità, grazie agli ospiti, grazie a tutti, perché è comunque un Natale diverso dallo scorso anno, è già un passo avanti. Quindi importante le parole del primo cittadino di Pinzolo, anche come Proloco di Pinzolo, come comunità tutta. Abbiamo voluto proseguire con quelli che sono gli impegni che la Proloco di Pinzolo ha voluto mantenere per quest'inverno, tant'è che tutte le attività all'interno anche delle Palla Dolomiti con gli spettacoli dedicati ai bambini saranno sicuramente fatti, saranno fatti con la prudenza, con tutte le precauzioni che l'emergenza si sta portando. In questi giorni il governo, la provincia e anche l'amministrazione comunale hanno sottolineato l'attività e le attenzioni che dobbiamo portare a questi momenti, e Pinzolo, la Varendena e il Trentino tutto è pronto a proseguire, perché noi sicuramente dobbiamo andare avanti. Sì, il segnale è questo, andare avanti, prudenza, responsabilità, rispetto delle regole, però bisogna andare avanti. Ce lo chiede il mondo, ce lo chiede l'Italia, ce lo chiedono i turisti, ce lo chiedono i nostri cittadini e la nostra comunità. Dobbiamo andare avanti, dare un senso e un futuro a questo territorio, e quindi è giusto questa sera essere qua in piazza
con tutto quello che abbiamo creato, con tutti gli accorgimenti che voi avete messo in campo, perché l'impegno è ancora più importante da parte della nostra Proloco, da parte del nostro territorio, quindi dire grazie questa sera è doveroso da parte delle istituzioni, perché veramente gli operatori, le istituzioni, le associazioni, le Proloco stanno facendo veramente tutto per dare un segnale di presenza. Questo è importante, quindi grazie, lo dico a te Sandro, alla nostra Proloco, a Marco, a tutto il comitato. Veramente è importante ripartire, oggi noi siamo qua e il segnale che diamo è proprio questo, la ripartenza con tutto quello che ci chiedono le istituzioni e il governo per essere prudenti rispetto a quello che sta succedendo a livello nazionale. Bene, allora con queste bellissime parole del nostro sindaco Michele Cireghini noi diamo il via alla stagione invernale, perché non è oggi che i nostri turisti arrivano, ma sono nei prossimi giorni, con tutte le programmazioni che la nostra Proloco ha messo in campo. Vi invitiamo a seguire i nostri social, Proloco Pinzolo, sia su Instagram che su Facebook, per appunto vedere quelle che sono le programmazioni per l'inverno 2021-2022. Grazie a tutti, un augurio particolare da parte della Proloco di Pinzolo, Marco Salvaterra, il nostro presidente, e tutto il comitato direttivo, i volontari della Proloco vi augurano grandi feste, un grande augurio di buon Natale e felice anno nuovo a tutti voi. Ci vedremo nei prossimi giorni. Grazie ancora a tutti.